Allora? Allora 60 minuti Guarda che ti piace già bene spiritoso, è anche originale! Lo so Stasman la canzone? Niente No, che diavo? Eh, non c'è, manca il tempo, trovo sempre la corsa Ah, non savi anche che fossi un atleta Ma spagno è cazzata, mi sono operato normalissimo Eh, allora cosa dico, trovo insieme al tapire l'anno? Che pazienza cantavai conti Guarda, io proprio non capivo che la gente aveva detto i video Mi lo so, perché sono un bel mattone, io ero chiena da sveglia Sì, mi lo so che chiena, chi ti è E la parola finisce sempre con iccio, eh? Eh, ma siete gran Gran Conti vantai separati, tant'è Nei ti faccio Senta, per domani è tanto tempo Dica un po' alla gente perché sono così Quinti? No, vabbè non mi so più che sia insomma sì Ma che dirò ti dai? No no, vechi tu disi ti Ma cos'è tu già di che non ha colpì? Guarda, io reagirei che stavi neanche il clima, sì. Ma almeno come ti chiami tu sai? Sì? Eh, meno male. Comunque avanti a dire a gente che il nostro nome è un pochettino cambia. Anche perché comunque se adesso è mia che sono andato, in realtà... Eh sì, in realtà... In realtà cosa? Vabbè, devo anche ricordare che devo iscriversi al mio canale. No? Giusto? Sì, giusto, bro. Il mio canale deve, ma adesso passa. Ma cos'è di questo? Il canale YouTube. Sì sì, tu puoi avere un codervone. Mi piante la lì, va. L'ultima cosa, e arriviamo anche del Consul 9, eh. Ciao a tutti!